Buongiorno a tutti e ben ritrovate e ritrovate in un nuovo episodio di A Come Puntini Puntini. Nell'episodio 23, quello in cui abbiamo avuto come ospite Ilaria Bandini, un'educatrice cinofila, si è parlato, oltre che del rapporto uomo-cane, anche del rapporto uomo-gatto, e lei mi ha parlato di una sua amica che fa un mestiere simile al suo, ma ovviamente dedicato all'ambiente felino. Quindi l'ospite di oggi è Federica Zucca, una consulente del rapporto uomo-felino, si occupa quindi di intermediare fra il partner umano e il proprio gatto. Quindi buon ascolto, buona visione e sigla! A Come Puntini Puntini, un podcast ideato e condotto da Francesco Congio. Ciao, piacere. Francesco, piacere. Allora, ti rimettere questo? Ok. Qui. Vai. Va bene così. Ok. E benvenuta. Grazie. Benvenuta, ritornata a Cagliari. So che stai Sì. lavorando fuori, vivi fuori. Sì, vivo ad Amsterdam da quasi 3 anni ormai. Che bello. Sì. Ovviamente pro e contro, però è bello. Però sì, è bello, sono dai, contenta. una bella esperienza. Sì, sicuramente. Quindi Grazie sento- per aver deciso di partecipare. Figurati, grazie a te per l'invito, per la curiosità anche. Ma tanta curiosità. Sì, Tanta. ho visto dal video con Ilaria. Ah, l'hai visto il video ovviamente? Sì, Poi ti ha certo. raccontato. Sì, poi Ilaria è stata bravissima, infatti le ho fatto i complimenti, proprio, cioè, al di là delle cose che ha detto, ma anche proprio per come le ha dette, super professionale, super È molto precisa. appassionata poi, esatto, anche di quello che fa. Allora, poi Sì. ovviamente chiacchierando con lei è venuto fuori questo prima di tutto questo ruolo che io non conoscevo minimamente. Vabbè, l'educazione già ha fatto una differenza fra educazione cinofila e addestramento Sì. cinofilo. Ok, quello ci sta. Ma che ci fosse un'educatrice o comunque una consulente del rapporto uomo-gatto, zero, Certo. non avevo minimamente immaginato che ci fosse. Sì, lo so, è una figura che non si conosce minimamente, ma è che anche all'inizio, perché cioè, coi gatti c'è sempre stato un rapporto molto travagliato, no? Non sono sempre stati amati. Adesso è una cosa degli ultimi anni. Come non che sono sempre stati amati? No, a livello globale sono sempre stati visti come un po' approfittatori, no? Opportunisti. Esatto, opportunisti. Cioè, magari il cane è sempre stato visto un po' più di buon occhio, il gatto no, e quindi non c'è stato neanche l'interesse in realtà di studiarne i comportamenti così tanto. Benché ci sia una mania del gatto pazzesca. Esatto, sì, però è veramente una cosa un po' più degli ultimi anni, cioè degli ultimi anni in senso ovviamente 10, largo, 20 esatto, anni, ok. Forse anche di più, però sì, nel corso della storia insomma non è che sono stati tanto amati, anche banalmente medioevo, maltrattati. insomma, No, bugia, esatto. vero, neanche in Egitto il gatto era un animale sacro. Sì. Dico, quindi in passato è stato considerato in maniera importante, poi dici dopo, negli anni, nel 900, 800? Sì, fondamentalmente è nato in quell'area come specie, proprio quindi in zona mezza luna fertile, Egitto, Palestina, Iran, tutte quelle zone lì. A livello proprio scientifico come specie, è un animale desertico il gatto. Sì, e quindi sì, è stato venerato in quegli anni, però venerato in quegli anni voleva dire anche sacrificato alla dea Bastet, esatto. È vero. Al punto tale che a un certo punto praticamente si stavano decimando i gatti a furia di sacrificarli alla dea, e poi hanno messo il divieto di ucciderli, fondamentale. Però poi nel Medioevo è sempre stato associato alle donne, no? Alle streghe col gatto, e quindi bruciati al rogo. Non c'è sempre stato questo bellissimo rapporto. Mi accompagnavano. Esatto. Però allora fermiamoci un attimo, perché io ti ho presentato, quindi chi sta iniziando ad ascoltare ha capito di cosa stiamo parlando. Però io voglio che tu mi racconti da dove inizi, quanti ne hai? Allora, 31 anni. 31? Sì. Ok, quindi la tua storia scolastica, per esempio, dove inizia? Cosa fai al liceo? Lo fai al liceo? Sì, ho fatto il liceo scientifico. Ok. Al Michelangelo qua a Cagliari. Sei originaria di Cagliari? Sì, sono di Cagliari. Di Cagliari, ok.
Niente, ho sempre avuto una grande passione per gli animali. In generale? Che, sì, trasmessa da mio padre. Abbiamo sempre avuto un sacco di animali in casa, veramente dal cane alla rana, per dire. La rana? Sì. Questa non l'avevo mai sentita. Ma rana rospo, rana raganella? No, la ranetta. Sai quando Raganella? da piccolini ti portano in Sì, gita sì. al Sardegna in miniatura? Sì, è che si schiaccia il sedere e salta, no? Io me Non lo lo so. ricordo così, ti giuro Quello che era glielo il faccio. gioco. Il gioco macabro, veramente un No, po' ma brutto. veramente, alle rane Te lo vere? giuro. Le raganelle verdi, tu No, schiacciavi vabbè. il sedere e saltavano, te lo giuro, l'ho sempre fatto da piccolo. E No, cosa perché avevi, una io rana avevo un rana? gioco finto così, che tu schiacciavi il sedere e saltavi. No, era davvero, vabbè. prima di vedere quel gioco lo facevamo sul sito delle Esatto, è stato raganelle. ispirato alla realtà. Ok, e quindi? Sì, e quindi alle Sardegna in Sempre animali in miniatura casa. portavo i barattoli, raccoglievo i girini e poi lo portavo a casa e diventavano rane, ovviamente. Li allevavi? No, mai sentito. Una volta era successo, dai, in realtà. Però già buono, guarda, già Però buono. sì, era stato molto Uccellini, divertente. canarini, gabbia. Esatto, gatti, scoiattoli, Scoiattoli. topi, porcellini d'India, sì, tutto. Topi? Sì, topini ballerini. No, vabbè. Bellissimi, tra l'altro ne avevamo preso 2, cioè completamente in modo incosciente, maschio e femmina, erano diventati tipo 20. Oddio mio. Esatto, quindi E cosa avete fatto? c'erano degli Non dirlo. intrallazzi con no, niente di grave, cioè, Portati in campagna. no, li avevamo restituiti al negozio di animali, loro li avevano ripresi, li rivendevano. Sì. Ah, cioè 20 in un Queste attimo, decisioni un po' così, così. Vabbè, vabbè, sconsiderate. da bambina, insomma. Quindi liceo scientifico e dopo cosa fai? Poi ho fatto biologia all'Università di Cagliari, sempre volevo fare veterinaria in realtà, perché appunto per la passione per gli animali, però non sono mai riuscita a entrare con il test a numero chiuso. C'era già il numero, vabbè sì, 31 Sì, anni c'era ci ho già. provato tipo 2 volte o 3, nel mentre avevo già iniziato biologia. Non farmi parlare. Lo so. Non lo condivido, è una cosa veramente folle. Ora che abbiamo, cioè questo numero chiuso c'è da 20 anni? Non lo so in realtà. 15 però anni, sì, comunque, tanto tempo ok, ormai. non hanno capito che non è servito a nulla, 1, 2, potevano fare una selezione naturale, ti iscrivi, se non passi il primo anno, ciao. Certo, ma c'è È un molto sacco di prima gente così, che poi 1, 2 molla anni. così, anche perché sono studi impegnativi, non è che... No, perché tu per esempio avevi una vocazione per la veterinaria e non l'hai fatto. Sì. Questo mi dispiace, non è giusto. Sì, no, sono d'accordo. Cioè, Vabbè. poi anche ovviamente a livello personale, la delusione di non Certo. entrare, insomma, ti lasci così che non sai che cosa fare nella vita perché hai un'idea, poi non ti va in porto, insomma. Non è bello. Ovviamente, sì. Quindi Poi fai non- biologia? Sì, ho fatto biologia, un po' di ripiego. Non è stato male, però io volevo più concentrarmi sulla parte animale e ho fatto solo la triennale, ti davano un po' una infarinatura generale di tutto. Ma è corretta biologia o non è meglio scienze naturali per fare No, poi... scienze... Boh. Sì, sarebbe cioè, bella domanda, nel senso... No, perché c'è Non mia lo so, nipote poi. che magari Che sarà fa ospite scienze di questo naturali, lei. progetto, prima o poi, che se riesco a prenderla, che lei ha una grossa passione per gli animali, sta facendo scienze naturali Ok. con un indirizzo zoo qualcosa. Ok, zootecnico forse. Zoologico, non mi ricordo, Ok. glielo chiederò, perché lei vuole diventare una animal keeper. Possibile? Ok, cioè, sì, È un'altra però- storia nuova, ma ce lo racconterà lei, è praticamente quella che si occupa degli animali all'interno però di aree protette, Ah, parchi, bellissimo, ok. capito? Però non in Italia, perché non è ancora, cioè non in Non è Italia. una figura riconosciuta. Esatto, è riconosciuta più lei in Australia e in altri posti del genere. Ok, comunque andiamo Bello, avanti, però. quindi scienze Quindi ho biologiche. fatto scienze biologiche, laureata insomma alla triennale, poi non sapevo bene che cosa fare di specialistica sinceramente, perché a me interessava molto la parte del comportamento animale. Però stavo guardando anche un po' fuori Italia, cioè in Italia, fuori Sardegna, e non ho trovato una specializzazione in etologia proprio. Etologia, Sì, che ah. è il comportamento animale. Generico Sì. di tutti gli animali. Vabbè, poi ovviamente si va un po' per categorie, ok. però sì. C'erano degli esami in qualche altro corso di studi, ma erano corsi di studi molto più generici, cioè molto più ampi di quello che volevo fare io. E quindi alla fine ho detto vabbè, pausa,
Mi sono laureata, ho preso un paio di mesi, sono andata a Londra, ho iniziato a lavorare in cucina e è finita male Eccola da lì lì, poi, esatto. l'esperienza ristorazione c'hanno tutti. Esatto, sì, ma è sono ancora giusto. là, è quello il punto. Come sei ancora là? Sì, io lavoro ancora in ristoranti, cioè sono contenta, mi piace. È un lavoro che mi piace in Cosa realtà, fai? molto. Cucina o... Sono chef, sì, lavoro in cucina. Sei chef? Sì. No, che bello. Da quanto Sì. tempo? Ormai dal 2019, sì. Ma stai scherzando? E mica No. me l'ha detto Ilaria. Sì, perché ho lavorato appunto a Londra, è stata la mia prima esperienza. No, che bello. Però poi sono tornata, c'è stato il Covid, insomma. E sono Sei venuta 6 a anni che conoscenza. fai questo lavoro? Sì. Ok. Adesso mi verrebbe di parlare... No, dopo. Che bello. Sì, e sono venuta a conoscenza del corso che stava facendo la SIWA, che è una scuola... Ma lì a Londra? No, è una scuola italiana. Ah, Sì, che opera un po' in tutta Italia con i corsi, è tra le più riconosciute. Fanno corsi di tutti i tipi, anche per educatore cinofilo, per esempio. ok. È un'associazione che fa i corsi per varie branche Sì, fanno i del corsi settore di animale. pet therapy, sì, si chiama Ah, scuola pet interazione therapy, ok. uomo-animale proprio, quindi si occupa di tutta quella che è l'interazione l'uomo con l'animale, fanno pet therapy con gli asini, i cavalli, eccetera. Fanno Che il corso di bello. educatore cinofilo e poi fanno anche questo di consulente della relazione felina, che ho scelto di fare più per una cosa mia personale, perché ho sempre avuto gatti da un certo punto in poi Ok. e quindi mi interessava capirli. Aspetta, ma questa scuola tu la fai quando eri a Londra? No, ho fatto 4 mesi a Londra, Ok. così, poi ho lavorato in ristorazione, poi sono tornata in Sardegna, Ok. Covid. Bloccata qua. e mentre c'era il Covid, anzi leggermente prima proprio ho iniziato il corso, tant'è che sono in riuscita a farlo presenza. un paio di volte in presenza, sì. Ma l'hai fatto a Cagliari? No, era a Milano. A Milano, ok. Sì, però Quindi- li organizzano in tutta Italia i corsi, però Ok. a Cagliari non l'hanno mai fatto in Sardegna. Beh, strano, che comunque secondo me potrebbe esserci un po' di domanda, diciamo. Sì, ovviamente vanno sempre cioè dove c'è più possibilità che nel resto della penisola vadano persone da Sono tutta figure nuove, Italia. sono figure... Esatto. Ecco, vedi, Ilaria, ok, educatrice cinofila, io non lo conoscevo, ma poi mi ha spiegato che ce ne sono molte di persone come lei che Mhm. lavorano in Sardegna. Invece di educazione felina, mi sa che sei l'unica. No, l'unica non penso, perché poi ci sono anche altre scuole nel resto d'Italia, però per esempio nella mia classe ero ovviamente l'unica sarda. Ecco qua. Ok, quindi fai Eh. questo corso che dura Un anno. un anno. Era diviso in 2 livelli, quindi c'è un primo livello che tu puoi scegliere di fare anche solo il primo livello, Ok. e poi c'era il secondo livello che era un po' più specifico, entrava un po' più nel dettaglio, e poi insomma ho ricevuto il diploma dopo un anno di corso nel 2020, Ok. quindi un bel po' di tempo E poi fa. che succede? Riparti a Londra? No, volevo, poi sono rimasta a Cagliari, ho sempre lavorato in ristorazione. Qui a Cagliari? Sì. Ah, Eh, non diciamo i luoghi, i ristoranti. Comunque, vabbè. che tipo di cucina hai Vegana. imparato? Vegana? Sì, Ok. io sono vegana, quindi... Ho capito, ma che ristoranti ci sono che fanno vegana? 2. Due? Basta. E lavori in tutti e due? No, solo in uno, al Cavo a Cagliari. Si può dire. Sì. Mi fa Ok. piacere se qualcuno va. Eh? Mi fa pure piacere se qualcuno va a trovarli, dai. Lo conosco comunque. Davvero? Molto Sei andato? bene. Ah, bene, No, ho dai. fatto il logo, quindi comunque. Davvero? Sì. Oh, Non wow. io, un grafico. Ok, della tua che compagnia. lavorava, Ok. che lavoravamo insieme, però quindi conosco bene quel marchio, Mhm. quella storia. È ancora aperto quel ristorante? Sì, è ancora aperto, ha cambiato una gestione nel frattempo, però sì. Quindi eri in cucina al Cavò. Cucina a Cavo, sì. E poi che succede? E poi succede che Cagliari inizia a starmi un po' stretta e... insomma, Ci hai fatto quanto? 1 anno, 2 anni? no, dal 2019, perché già come sono tornata da Londra già lavoravo lì, Ah, ok. sono tornata e ho iniziato subito a lavorare là, Uh-huh. fino al 2023, sì. Addirittura. Mm-mm. Ok. Quindi sì, quasi 4 anni praticamente. E poi sono partita Sei partita a Londra? ad Amsterdam. Scusa, ad Amsterdam. Sì. E lì di nuovo ristorazione. Sempre cucina vegana. Sì, E lì c'è magari un po' di più di... sì, c'è una scena abbastanza sviluppata, sì. E quindi, ma con questo attestato, come si chiama? Sì, diploma. Tu sei una consulente a Sì. questo punto. Consulente E la per fai? la felina. La faccio.
Sì, ho avuto diverse consulenze, non è il mio lavoro principale. Ad però... Amsterdam? No, più che altro in Italia. Ah, in Italia? In Italia, Sardegna e Italia, sì, perché le ho fatte anche fuori Sardegna. Mm? Le ho fatte anche fuori Sardegna, non solo in E Sardegna. li fai, però... come le fai? Non in presenza? No, online. Ne ho fatto alcune anche in presenza all'inizio, però la maggior parte sono online adesso. Dai, Sì, si è pazzesco. sviluppato un sacco ovviamente l'online, ma anche perché il mio ruolo è diverso da quello che può essere quello con Ilaria. Cioè lei deve avere un contatto fisico con l'animale. Ilaria lavora molto anche con l'animale in sé, col gatto non puoi lavorare tantissimo, tu lavori col proprietario tramite aggiustamenti, soprattutto a livello ambientale, poi ovviamente dipende da caso a caso. Ci hanno insegnato che proprio la parola d'ordine con il gatto è dipende. Non ci sono regole, non ci sono certezze. Io l'ho sempre immaginato come un animale particolarmente complicato, Esatto. anche semplice se vogliamo, però un po' complicato, no? Complicato perché non lo sappiamo leggere. Cavolo, troppo curiosa questa cosa. Ma vedi, sì. un gatto si può capire com'è, cosa voglia, cosa gli piace, cosa non gli piace? Sì, cioè, ovviamente entro certi limiti, nel senso che poi abbiamo dei limiti perché ragioniamo sempre un po' come cervello umano, giusto? Esatto. Però sì, cioè si può esplorare tantissimo. Poi è un mondo veramente in crescita, in espansione. Quando ho fatto io il corso di consulente della relazione felina, era il 2019 quando l'ho iniziato, ed erano soltanto alla 11ª edizione. Quindi Educatore poca roba. cinofilo erano tipo alla 400ª, Certo, per dire. certo. C'è un dislivello, adesso sicuramente ne avranno fatto tanti altri, però ce l'hanno proprio spiegato, cioè voi siete un po' le pioniere di questo mondo, perché con la cinofilia si è iniziato a esplorare, cioè, negli anni 80, 90, queste sono cose... Ma un esempio, come fa un partner umano come... Che me l'ha bravo, descritto? No, esatto. me l'ha descritto. No. Sì, sì, Ilaria, esatto. Mi ha detto Ilaria, come devo presentare Federica? Devi presentarla così, aspetta che me lo sono scritto. Certo, consulente della relazione felina, corretto? Bravo, sì. Intermediazione nella relazione tra partner umano ed il proprio gatto. Sì. Giusto? Sì. Quindi quando mi ha scritto questa cosa ho pensato, per esempio, quando il partner umano si rivolge a te, decide di rivolgersi a te, premesso che abbia conoscenza o contezza del fatto che tu esisti. Esisto, certo. Quello è un problema. Certo. Beh, allora, devo dire che i proprietari si rivolgono principalmente quando ci sono dei problemi. Problemi che possono dare fastidio, che possono essere, non lo so, un gatto che inizia a fare la pipì in giro, piuttosto che un gatto che magari si non fa le l'aveva mai unghie nel fatta divano. prima? Esatto. Okay. O anche che l'aveva fatta prima e ha portato all'esasperazione poi le persone. Ok. Ovviamente è comprensibile. Quindi sì, principalmente problemi, però in realtà la mia figura cioè, potrebbe essere richiesta in molte altre occasioni, adozioni, pre-adozione, quindi ancora prima di pensare di adottare un gatto, di comprarlo, insomma. Oppure anche solo a livello conoscitivo, per dare tutte delle direzioni su come comportarsi, come non comportarsi. Quando ci sono un gatto e un cane che lavorano insieme, e lì ovviamente lavori anche con un altro Infatti lì è venuta fuori la tua figura, esatto. cioè, lei ha parlato del fatto che se c'è un gatto ci sono dei problemi, ma anche lì può interviene l'educatrice Certo, della relazione. Okay. Sì, perché ognuno ha le sue competenze ovviamente, quindi... Ma perché un gatto può cambiare modo di fare, di essere, comportamento dall'oggi al domani? Allora, così improvvisa? Non avviene mai in modo improvviso, e se avviene c'è sempre un motivo, ovviamente, non è che impazziscono così. Ci sono tante cose che possono dare fastidio, che magari per noi sono insignificanti, non ci badiamo neanche, però per il gatto sono importanti, e quindi ovviamente a un'azione corrisponde poi insomma, una conseguenza, un'azione di conseguenza. Quindi sì, cioè possono cambiare in tal senso, ma la mia figura sta nel mezzo, quindi appunto come intermediaria, per dare al proprietario un'idea di quello che ha l'animale effettivamente nella testa e di come ragionano.
Quindi- Per esempio tutte queste dinamiche, il mio gatto fa i dispetti, cioè non esistono, gli animali non fanno i dispetti. È un'accezione umana. il Esatto, dispetto. non sanno cosa sono i dispetti, quindi tutto quello che noi consideriamo un dispetto, per esempio, sono tornato a casa oggi e non c'ero e ha fatto la cacca nel divano. Non è un dispetto, il gatto sta cercando di comunicarti un disagio che lui ha. Quindi sì, cioè, fungo da tramite nella comunicazione e ovviamente si deve cercare un compromesso come in tutte le relazioni, anche tra umani, Ma tu arrivi, che vada bene a tutti e due. a capire attraverso il suo racconto del Esatto. padrone. Per quello dico, per me il lavoro nel campo è fondamentale fino a pagina 2, nel senso che io agisco molto sull'ambiente e cioè, la consulenza consiste praticamente in un'ora e mezza di chiacchierata dove io faccio un sacco di domande al partner umano e cerco di capire un po' la situazione, Ok. con anche informazioni su chi è quel gatto, da dove viene, che Te passato lo fa ha. vedere, te lo mette così. Lui No. è... Cioè per me non è neanche fondamentale Non te ne- vedere il Ah. gatto, capito? Nemmeno la razza, sì, la razza. No. Nemmeno. No, Cioè, il perché- gatto in sé, punto. Sì, cioè soprattutto per la questione razze rispetto al cane, È diverso. il gatto non è stato selezionato per comportamenti, è stato selezionato più per estetica, Ah. mentre il cane è stato selezionato per funzioni, quindi utilità, quindi io mi serve un Guardia, maremano per compagnia, questo, esatto. Caccia. Esatto. Ah, ok. Quindi per comportamenti il gatto è stato selezionato per estetica. Quindi sono tutti uguali i gatti dal punto di vista del comportamento? No, ovviamente no, però hanno una componente innata che è quella che hanno come DNA genetico come specie gatto, poi hanno una componente che gli viene trasmessa dalla madre, sempre DNA, quindi se la mamma di quel cucciolo ha avuto una pessima esperienza con gli umani, nel DNA del cucciolo ci sarà un po' di forse sono diffidente, poi può cambiare ovviamente, però appunto una componente della loro personalità è anche data dalle esperienze che fanno, quindi c'è una parte genetica e una parte Quindi che adesso è stata esperienziale. abbandonata la mamma, anche lui ha un imprinting del genere? Sì, Cioè l'imprinting viene trasferito in qualche sì, maniera? in qualche modo sì, sia a livello, ma anche banalmente perché la mamma magari sarà un po' più diffidente verso gli umani e quindi quando un umano si avvicinerà il gattino vedrà che la mamma è un po' diffidente e quindi Ok. anche lui percepirà ok, questo forse è un pericolo. Ok. Sì. E quindi ti basta il contatto, cioè la relazione uomo-consulente, nel senso che tu il gatto non lo devi vedere, cioè non puoi non vederlo, non è un problema, Sì. non è necessità. Poi devo vedere delle cose, ovviamente. Tipo? Per esempio, mi mandate, io chiedo sempre un sacco di video, un sacco di foto, per vedere come anche si relazionano tra di loro, perché magari uno è convinto, io tipo lo sto toccando benissimo e a un certo punto il mio gatto impazzisce e mi morde. E tu vuoi vedere... E io voglio vedere ok, com'è quindi questa qualcosa- dinamica. ok. Il gatto manda dei messaggi effettivamente, altri messaggi un po' più mild, più moderati, prima di morderti. Cioè tu effettivamente lo stai toccando bene come dici, Ah. quindi io ho bisogno di vedere tutte queste dinamiche, voglio vedere No, ma come adesso giocano. ne come- approfitto Vai, io. vai. Ti rovino. Allora, io vivo ho una casa in campagna Ok. dove c'è questo gatto che da 2 anni, forse anche 3 anni, Mhm. quando arriviamo noi, lui arriva, non so dove vive un po' in giro, magari vive dalla vicina, che dice di dargli da mangiare, che è normalissimo con lei, vabbè. Lui arriva, gli diamo da mangiare, sta davanti alla porta, si avvicina quando va a mangiare, non si fa toccare da 3 anni. Cioè è una cosa che io non mi spiego, mi fa anche un po' imbestialire, dico, sei un irriconoscente Ecco di... qua, vedi? Cado anch'io in questa dinamica stupida, direi, è uguale. Ma no, cioè, giusto, proprio lo tocco così nella testa e si E va scassa. via. È proprio un attimo, anzi adesso abbiamo raggiunto anche buoni livelli, perché prima non vedi? si faceva nemmeno avvicinare, Esatto. minimamente. Però sento che la vicina è normale, si fa carezzare e tutto. Con lei ok. Quanto ci dice, ma non lo so se è Non vero. l'avete mai visto, Non- certo. diciamo che non esiste questa altra parte, ma mi spieghi perché? Dipende. Tutto nel graffiato in senso, può faccia essere sempre? Maltrattato da qualcosa? il gatto. Sì, tutto pieno di feritine costanti, c'ha sempre tutti i puntini rossi E magari nel perché muso. litiga con altri gatti. Probabile, se sì, è sì. maschio? Sai che non riesco a capire, non riesco ad avvicinarlo, penso no, di vabbè, sì. certo.
da un po' mi sembra l'idea che sia un maschio, un po' cioè se lo potessi vedere lo riconoscerei chiaramente, maschio o femmina lo vedo, ma non riesco nemmeno ad accarezzargli il pelo alla schiena, impossibile. Impossibile. Però vedi, cioè, ci sono però si fa toccare il muso, poi mi annusa. Vedi, queste cose, cioè, nel senso, perché noi siamo abituati molto al rapporto col cane, che tipo il cane è molto fisico, molto la maggior parte, poi ovviamente ci sono anche i cani che non lo sono, e quindi con il gatto, cioè, vogliamo un po' cercare di raggiungere lo stesso livello, ma per quel gatto, come dici tu, che prima non riuscivi neanche ad avvicinarti, già il fatto che lui ti sta vicino è già tanto, esatto. Poi secondo te, dal punto di vista psicologico, traumi, abbandoni? Può essere che vedi? abbia avuto delle brutte esperienze con gli umani, ma può essere anche che sia un gatto completamente inselvatichito, cresciuto in contesti completamente dove magari non entrava così tanto in contatto con gli umani e magari ha sviluppato una relazione specifica con questa vicina perché magari è la prima che è riuscita ad avvicinarlo. No, perché questa vicina ha molti gatti, cioè proprio li alleva, ne ha una marea. Magari dà un sacco da mangiare, lui vede anche come si comportano gli altri gatti con lei e quindi vede anche, capisce che ok, questa persona forse va bene, perché la socializzazione con le persone è molto instabile nel gatto, perché è un animale che nella sua evoluzione non ha avuto tanto bisogno di noi, ecco. Esatto. Quindi la sua indipendenza è un fatto reale. Sì, è un animale, sì, assolutamente, ma è un animale molto solitario rispetto anche ad altri felini, è un animale, che bello, che siamo qua. Sai che colori? Esatto. Voi non li vedete, ma ci sono, sì. Colori meravigliosi, con il contrasto cielo-mare, esatto. Quasi appiccicati i due colori, Bello, quasi contingenti. Dicevi, quindi è un gatto quindi abituato... è un animale, sì, solitario, anche rispetto ad altri felini, per esempio i leoni che cacciano in gruppo, no? Il gatto caccia da solo, è un animale che anche cioè intraspecie, quindi con i suoi specifici, è diffidente, non ha estremamente piacere a spendere del tempo, è un animale molto solitario, quindi qualsiasi interazione con l'essere umano che lui ha è un regalo che lui fa perché ne ha piacere, ma non è una cosa che ha proprio insita in sé, è una cosa che ha imparato a fare con l'esperienza, eccetera. Quindi la socializzazione con l'essere umano non è così fondamentale, lui non è così radicato nell'interagire con l'uomo, per cui è un'interazione che va sempre rinnovata, che va sempre tenuta sott'occhio, non è che oggi tu mi stai simpatico, ti voglio bene, io ti vorrò bene per sempre. Se tu domani, dopodomani mi fai qualcosa che a me non mi piace, io, esatto, inizio a dire ok, magari non devo per forza interagire con te, e cambia nella sua mente il modo in cui ci si rapporta. Invece sì, il rapporto tra di loro è un po' più stabile in quel senso. Invece quello con tutte le altre specie, anche col cane in realtà è così, non solo con noi, è molto instabile, ha bisogno di essere rinnovata, c'è un lavoro da fare quotidiano, nel senso Ma per esempio ho visto, adesso non ricordo, magari ho visto dei video oppure delle call dove c'erano magari i proprietari di gatti, partner umani con felini, che avevano dei rapporti molto molto intimi, cioè un gatto che non dico che ti lecca, che non l'ho mai visto un gatto che ti lecchi, però magari che ti sta vicino, che fa le fusa nel tuo collo, che pretende di stare sempre appiccicato a te, queste situazioni molto cinofile, sì, cioè molto fisiche, molto rapporto così, ma quelle sono, quindi da quanto mi dici mi sembra che quelle siano speciali, siano particolari, non siano usuali. Sì, cioè secondo me sì, rispetto alla maggior parte dei gatti sì, però c'è anche da dire che magari quella persona là si comporta esattamente nel modo in cui quel gatto vorrebbe. Quindi non è una cosa, come dire, universale, ti comporti in un modo e il gatto reagisce in quello, dipende anche dalla psicologia di quel gatto. Sì, certo, cioè, sono comunque animali, cioè ognuno ha la sua ovviamente personalità data da tante cose, come dicevamo prima, sia genetica che esperienziale, però sì, ognuno è diverso. Ma è possibile addestrare, adesso non educare, perché l'educazione mi ha fatto capire molte cose, Ilaria, io non avevo manco immaginato, ma è possibile addestrare un gatto? Addestrarlo a fare le cose che vuoi tu.
come dire, un cane io gli insegno a darmi la zampa, non è secondo me non è roba sua dare la zampa, No, certo, cioè glielo sono insegni tu, d'accordo. no? Oppure gli insegni a riportare un oggetto, gli insegni a stare fermo, gli insegni a attraversare la strada, che quello è addestrare, non è educazione, giusto? Cioè lo addestri a lei ha detto Sì, diventa se lo destro, vogliamo mettere mi ha in detto quel questa senso, parola qua, sì. questa frase qua. Un gatto è possibile fargli fare le cose? Sì, direi di sì. Anche che sono dei Cioè, giochi magari, sì, sì, col sì, premio, sì, si può fare. assolutamente. Cioè banalmente, per esempio, la mia gatta risponde al richiamo, se io faccio pss, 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 lei viene. Ok. Oppure se le metto delle crocchette in Cosa qualche gli fai, scusa? Ma perché facciamo me lo spieghi? Non lo so, Da dove? questo non lo so. Che origine ha? Non lo so, però a volte funziona. Cioè se tu lo insegni appunto come richiamo, poi funziona. Io abitavo in una casa a Cagliari in via Baccaredda, dove avevo un giardino, e quando lei stava in giro nel giardino e io volevo che lei venisse perché magari le volevo dare da mangiare piuttosto che una medicina, facevo se lei in qualsiasi angolo del giardino fosse veniva. Quindi il sì, fischio è non lo sai, possibile. il fischio? O funziona anche il fischio? Sì, ma qualsiasi, cioè tu potessi dire qualsiasi cosa letteralmente, basta che instauri quella relazione. E comunque sì, funziona almeno nel mio caso e in generale in gatti che hanno un interesse spiccato con il cibo, funziona molto il cibo, ovviamente. Al mare ho visto, l'ho detto anche a Ilaria, ma lo dico anche a te, al mare ho visto una famiglia che aveva questo gatto, erano stranieri, non erano italiani, al guinzaglio. Mi ha lasciato sorpreso, però ho visto che lui, cioè il gatto, lo gestiva il guinzaglio, cioè non era una cosa che gli dava fastidio, che lo faceva mandare in bestia, era proprio come dire, ok, al mare devo stare col guinzaglio, molto lungo, però non l'ho mai visto tirare, cioè non ho mai visto il padrone tirarlo, certo. Era come se fosse un oggetto che a lui andava bene avere, che non lo so, forse gli faceva lo faceva pensare dopo una notte. Come se fosse un territorio, un perimetro, capito? Quindi molto abituata al guinzaglio. Sì, c'è la possibilità di fare un sacco di cose, anche io la mia la porto al guinzaglio. Ah, si possono fare un sacco di cose. Sì. Cosa hai fatto? La cosa più strana o più particolare che fai o che hai insegnato al tuo gatto? Al momento andare in bicicletta con me. Come? Andare in bicicletta? Cioè non che lei pedala, ovviamente. Certo, te le immagini vedi nel manubrio così, nel cestino. A metterla nel cesto, sì, come hai una fatto a tenerla soddisfazione nel cesto? bellissima. Vabbè, allora secondo me io sono stata super fortunata di aver incontrato questa gatta che tra l'altro mi sono portata dalla Sardegna. Già sei portata? Sì. E lei quando l'hai portata in un posto nuovo ti ha creato problemi? Anche là ovviamente questo è uno dei lavori più grandi che si fanno in questo termine. L'ambientamento. Sì, cioè quando cambi l'ambiente, perché al contrario del cane, quindi se il cane ha come referente principale l'uomo, il gatto ha il suo ambiente. Quindi lui può vivere in una casa senza persone. E paradossalmente è più difficile per lui cambiare casa che non cambiare proprietario. Ok. E quindi, tu lo sapevi questo sì, già? Sì, avevo già fatto il corso, sì, quindi ovviamente ho fatto molta preparazione, ovviamente l'ho portata quando io avevo già una casa sicura, che era già tutta sarebbe rimasta quella? Sì, sarebbe rimasta quella per tanto tempo, insomma, poi ci si lavora, insomma. Però sono stata anche fortunata secondo me perché e quindi lei gli ha insegnato a fare nel delle competenze assurde. Sì. Come cavolo hai fatto? Era già grande? Sì, adesso è una roba degli ultimi mesi, nuova. Cioè tu la metti lì? Lei sta. Ma gli metti anche la coperta? No, in realtà no, perché vabbè quando c'è freddissimo non la porta, adesso questi mesi non la sto solo portando. d'estate? L'ho portata fino a ottobre, avanzato. Forse ma adesso è rimasta lì ad Amsterdam? Sì, perché di nuovo essendo il cambiamento di spazio una tu cosa stai poco tempo, non ha senso portarti avanti e indietro. Ma in generale per spostamenti inferiori a 2 settimane è molto sconsigliato spostare. Esistono cat sitter? E in generale? Sì. Sì. E come fanno i cat sitter a gestire un rapporto con un gatto che mi fa pensare che sia più complicato? Anche là bisogna rispettare quello che è il gatto. Se io cat sitter entro a casa tua dove i tuoi proprietari non ci sono perché sono andati in vacanza e vedo che tu ti nascondi sotto il letto, ok, il mio ruolo di cat sitter in quel momento sarà ok, io mi siedo nel divano in silenzio lontana da te,
mi leggo un libro per 3 ore, magari sto in quella casa, non cerco di interagire in alcun modo con te, perché lui sta scegliendo di nascondersi, di non interagire con me, quindi io non andrò a cercare di stanarlo. Il mio ruolo di cat sitter in quel momento è stare nella stanza, se ovviamente poi vedo anche dei miglioramenti. Se io sto nella stanza per una settimana, tutti i giorni, 2 ore, il gatto continua a stare sotto il letto, a un certo punto anche smetterò di stare nella stanza e cercherò di lasciargli i suoi spazi, però in quel senso diventa più un prendersi cura in senso della casa, non del sì, della casa, pulire la lettiera, dare da mangiare, eccetera eccetera. Però ecco, per esempio, questo quindi tu mi fai capire che fai la consulente anche per un cat sitter o colui il quale vorrebbe fare il cat sitter, perché magari non ne ha competenza, sì, si improvvisa a fare un ruolo che magari devi spiegare. Certo, non ci avevo mai pensato effettivamente a questo, però sì. E senti, su un'altra cosa che mi viene in mente quando ho pensato di incontrarti, come me la spieghi da un punto di vista psicologico questo fenomeno della grande passione dei gatti, per i gatti? In questo periodo? No, in questi 20-30 sì, anni, che è diventato un po' da un lato il fenomeno gattaro-gattara, ce la chiamiamo così, e l'altro fenomeno i gattini online, cioè il fatto di, come dire, dell'appeal che c'è da parte degli esseri umani nei confronti del gatto. Che io ho avuto, quando ero piccolo, avevo un mio zio che aveva 20-30 gatti, cioè era normale per noi stare con i gatti, ma per dire, c'era lo zio di mio cugino, che è una persona che non esiste più da tanto tempo, che aveva una cultura particolare, per cui quando i gatti stavano male gli tagliava la coda. Te lo giuro, erano tutti con la coda mozzata. No, tutti. Quindi, si è avvelenato, tagliamo la coda, ha mangiato il velo dei topi, tagliamo la coda, e guarivano, perché sopravvivevano a un dolore maggiore, secondo me, dell'avvelenamento, te lo giuro. E quindi noi abbiamo vissuto con questi gatti in maniera molto libera. Oggi no, oggi è diventato un culto il gatto, cioè perché? Sì, questo non lo so, penso molto tramite i social, sinceramente, ovviamente con l'avvento dei social in generale ci sono un sacco di video carini, coccolosi. Ma la stessa cosa col cane non è successa con i social, dico. Ma perché il cane era già accettato, secondo me, in quel senso. Quindi tu mi dici che rispetto al fatto che non c'era una sorta di cultura felina, i social l'hanno amplificata, sì, e l'hanno un po' gli hanno dato un po' di riflettori, è stato più visto, più conosciuto. Questa è l'unica spiegazione che mi viene in mente, perché poi... Perché è stata proprio una mania, ma lo vedo proprio... Sì, adesso è l'animale che va per la maggiore. Cioè tu metti la foto di gatto, tutti, che bellino, esatto, che carino, e quindi poi di riflesso sei carino anche tu. Dire. Per dire, sei una bella persona. Boh, vabbè, non lo so. Quindi dici che è semplicemente un fenomeno amplificato, ma non ha delle radici psicologiche? No, direi di ecco, che questo volevo chiederti, ma il gatto trasferisce qualcosa all'uomo, al partner umano? In che senso? Da un punto di vista terapeutico? Sì, a parte che ci sono degli studi che dimostrano come le fusa del gatto siano tra i suoni più rilassanti in assoluto per le persone. Esatto. Quello lì? Sì, se non sbaglio lo studio dimostrava come le persone che sono esposte alle fuse del gatto hanno meno probabilità di sviluppare malattie cardiache. Ma giura? Cioè infarti, sì, assurdo. Gatto, bellissimo. Ci serve un gatto, siamo a rischio per l'età che ho. Esatto, cioè al posto della pastiglietta della pressione. Non la sto prendendo più. Ma devi riprendere, non la voglio, mi ha fatto un sacco di problemi, basta, faccio sport, cammino a quel paese. Certo, alimentazione. Sì, insomma. più o meno. Vabbè, lasciamo perdere. Quindi un gatto è terapeutico per malattie cardiovascolari. Perfetto. Sì, oltre al fatto che tutta la questione compagnia, ovviamente. Il prendersi cura di qualcuno quando arrivi a casa, di non entrare in una casa vuota, secondo me è una delle cose più belle in assoluto. Tu quanti gatti hai? Uno? Una gatta, sì. Quanti ne hai avuto? Sempre solo uno? Magari hai... Allora, idealmente sono animali solitari, appunto, quindi questo misconcetto di più gatti non vanno bene. Una sorellina, un fratellino è un po'... perché sono animali molto territoriali, quindi per loro anche
cioè, soprattutto in situazioni in cui un gatto è già presente nella casa e viene inserito un altro gatto, sono situazioni che vengono viste un po', cioè più che oh che bello un fratellino, diventa oddio un competitor per le risorse, cioè adesso io dovrò dividere il mio cibo, il mio tempo, la mia casa con questo qua, ma chi è? Ma non, Cioè, non l'essere umano? Non l'essere umano, il gatto. No, Sì. scusami, dovrò dividere, hai detto, il cibo, la casa, ma non l'uomo. No, anche l'uomo, certo, le coccole, le il coccole. gioco, tutto quello che rientra nelle risorse, Okay. la compagnia dell'uomo. È marginale quindi sì. però. È più marginale rispetto allo spazio nel completo, però ovviamente è importante e per alcuni gatti è importante, cioè se io lasciassi la mia gatta senza nessuno penso che ne risentirebbe, perché ha un rapporto molto... Con te. in generale, con le persone, un gatto assolutamente... Cioè il tuo gatto è sì, così? Super socievole, cioè qualsiasi estraneo non l'ho mai vista nascondersi, sempre viene incontro, A si conoscerti. siede sulle persone, si lascia toccare subito, non ha proprio... Però. Ed è un gatto trovato? Sì, è un gatto della colonia del mercato ittico Ah, ok. di Viale La Playa, specialissima, con un sacco di... Piccolino l'hai preso? No, era già adulta, lei aveva già 5 anni. Sì, è sempre durante il Covid, quindi mentre io facevo il corso ho fatto un sacco di volontariato gattofilo e anche cinofilo. Gattofilo. Infatti io e Ilaria ci siamo conosciute facendo volontariato in un rifugio di cani. Ok. In quel rifugio di Ilaria? No, quello... non è il suo, lei era ancora lì, era il suo primo rifugio, aveva neanche 18 anni Ilaria, forse quando ha iniziato. Sì, la casa del randagio La e casa del poi randagio, me la ricordo. poi ho fatto un sacco di volontariato in strada, cioè principalmente campagne di sterilizzazione. Io conosco la colonia, quella del parco di Terramaini, Sì. Enorme. Sì, ma là ci sono più gattare, anche a Monte Moltissimo. Orpino ci sono più gattare che si prendono cura della sta colonia perché Moltissimo. sono tipo Ho non visto so 50 quanti, gatti, ma esatto, o 100. penso sul centino. No, quindi correndo sì. e passeggiando lì li vedi tutti spaparanzati, Sì. bellissimo, che proprio vivono bene là. Sì. Magari non molto ordinato come sistema, perché vedi di tutto in giro. Sì, c'è un po' Non di tutto, è vero. Sì, un po' di tutto. Lì dovrebbe essere Però un po' essendo più... così tanti gatti è anche normale, cioè non Certo, puoi radunarli no. tutti in un punto perché alla fine diventa un po' più meno gradevole quel punto là, Certo, secondo me, certo. poi alle persone a cui non piacciono i gatti fondamentalmente. Però sì, quindi durante il Covid stavo facendo volontariato con la LAV e stavamo sterilizzando al mercato ittico perché c'era una situazione abbastanza ingestibile. Esagerato. nel senso sì, non controllata, i gatti venivano alimentati ma nessuno si occupava di sterilizzarli e quindi ovviamente ha un sacco di gatti in un posto che non è idealissimo per loro e alcuni stavano male. Lei era stata segnalata perché aveva un buchino in una zampa per cui la teneva un po' sollevata e alla fine insomma portata a casa, l'hai presa sterilizzata. così? Sì. E poi quella zampa è stata amputata perché aveva un'infezione talmente Senza la avanti zampa, che non si poverina. poteva, sì. Ah, È un gatto veramente, tragico, sì. ma si muove normalmente. Sì, Anch'io no, avevo dei anche quello è gatti stato amputati, oltre la coda. sorprendente. Io l'ho portata a casa, dopo mezz'ora dall'intervento lei saltava, cioè Che senza un bellina. arto, proprio per me era assurdo. No, si arrangiano. Ho visto anche gatti senza 2 zampe. Sì, Mamma mia, pazzesco, sì. pazzesco. Non ha forza. Ma perché hanno un istinto di sopravvivenza Forte, molto vero? più forte del nostro, nel senso oggi come specie umana. Infatti il veterinario mi diceva, cioè l'umano ha anche tutta la percezione del oddio esteticamente ho un braccio in cosa meno, gliene loro frega? cioè proprio non esiste quella dinamica, è tipo ok ho un arto in meno, come faccio a fare le cose che devo fare in ogni caso? Così, fatto. Imparo. Esatto, quindi sì. Bello. No, adesso un po' di cucina, di chef me ne devi parlare. Quindi diventi chef così, impari come... Sì, come... autodidatta, niente, Autodidatta. non ho fatto nessun corso né niente, infatti sono in generale sempre molto grata alle persone che accolgono, persone che non hanno mai lavorato in ristorazione, ma in generale direi in qualsiasi lavoro, quando ti assumono che non hai esperienza, è una cosa bellissima perché cioè, tu stai impari toccando qualcosa. un tasto che non possiamo toccare. No. Sto scherzando, no. Hai parlato del lavoro perché io ho
una persona che poi mia figlia, che mi sta Mhm. molto addosso rispetto a questi episodi che sto registrando. Mhm. Quando tocco il tasto giovani lavoro, poi mi dà bastonate. Tipo, perché? Perché ho ho un'idea che poi non è così, perché semplicemente quando parlo mi infervoro, si può dire Sì, infervoro? infervoro, sì. Perché mi sembra, giusto o sbagliato non lo so, mi sembra che c'è un atteggiamento un po' di, come dire, non arresa, perché non è quella, di difficoltà nel rapporto giovani-lavoro rispetto al fatto che non hanno voglia o che sono molto più addivanati, sdraiati, diciamolo un po' così, che non sanno fare molte cose manuali, hanno perso ogni capacità o desiderio, volontà di fare le cose con le mani, imparare a farle. Sì. Poi c'è una difficoltà da parte di chi lavora, come hai detto tu, di accogliere un apprendista o qualcuno che non sa fare nulla e insegnargli un lavoro. Certo. Da un lato c'è la difficoltà giuridica, istituzionale, perché non puoi prendere più nessuno in casa se non lo assicuri, se non, Certo. se non lo paghi uno stipendio anche seppur minimo, molte difficoltà in tal senso, e poi versus sfruttamento invece da parte di imprese o situazioni che magari sottopagano o sfruttano i lavoratori. E quindi questo argomento è un po' delicato, però vorrei parlare anche con te, perché sei una ragazza di 31 anni, quindi adesso mi è toccato due nervi scoperti. Mi piace il fatto che tu apprezzi questo fatto, perché Sì, adesso faccio un cioè. pippone ancora Vai, più vai, lungo, vai. ma semplicemente ero in macelleria, il macellaio mi dice, gli ho detto, ma ti capita di avere, cioè, come sarà il ricambio generazionale? Ho detto, stia zitto, mancano 7.000 macellai e non li possiamo prendere, perché prendere un macellaio, un ragazzo, e insegnare il lavoro, purché ne abbia voglia, costa troppo, costa moltissimo e non produce nulla, perché non impara. Quindi servirebbero corsi di formazione professionale per macellai. Capito? Altro Sarà così problema. complicato fare il macellaio? Molto difficile. Non è un lavoro Vabbè, a livello facile. di taglio, Di sì. taglio, di Ok. conoscenze, ma non solo, anche di rapporto con la clientela. Sì, quello è vero. Ti invito Però, ok. a vedere l'episodio numero con Gianluca mi è venuto con Gianluca Meloni, Vabbè, Gianluca, con Gianluca ok. Meloni, che è un imprenditore nel settore carni e che racconta tutta la sua storia per capire come è cambiato tutto, anche dal punto di vista volitivo da parte appunto dei ragazzi. Comunque andiamo avanti. Sei grata al fatto che ti hanno preso in un ristorante senza che tu sapessi fare nulla? Sì, assolutamente niente, cioè a me piaceva cucinare, ovviamente, anche perché essendo diventata vegana poi quando ancora ero al liceo non sapevo fare niente, non sapevo cucinare, mia mamma mi cucinava il pranzo ancora e poi a un certo punto lei mi ha detto vabbè, io non posso cucinare 500 cose diverse, impara. Arrangiati. Esatto. E tu hai imparato. E quindi ho imparato e così mi è nato un po', cioè mi piaceva cucinare, mi è sempre piaciuto, ho fatto forse un corso avevo fatto, ma per imparare ricette più che tecniche. E niente, mi piace, non lo so, mi piace quindi la reazione delle persone quando mangiano il mio cibo, il cibo che ho preparato, voglio vedere se piace, un po' di entusiasmo. Qualcosa di particolare che hai inventato? Hai inventato qualcosa? Io? Oddio. Sì, vabbè, quando ero al Cavò abbiamo fatto delle ricette molto interessanti. Ma te le sei inventate tu? Sì, ovviamente sempre in collaborazione, non erano 100% mie, anche perché non mi è mai piaciuta questa dinamica molto gerarchica, vecchio stile, un po' militare che c'è in chef su cucina. chef, aiuto. Esatto. Quindi quando lavoravo là, in teoria ero head chef io, però la mia collega per me, cioè, io non volevo dare ordini a nessuno, non volevo insegnare niente, era una questione di collaborazione, facciamo le cose insieme, impariamo. E quindi sì, poi quando avete fatto voi il logo, la tua compagnia, non so, c'era un altro chef ancora, perché era la primissima gestione, c'era Alessandro, fortissimo. Lui è stato il primo chef che mi ha insegnato, è stato Alessandro. Il titolare l'ha portato da fuori, Sì, da sì. Firenze, non mi ricordo da quale. Torino, sì. Torino, l'ha portato da fuori. Ho vissuto l'apertura, quindi gli inizi di tutto. Poi vabbè, il titolare è andato via e poi sei entrata tu, immagino, dopo. Eri già con Alessandro? All'inizio ho iniziato con Alessandro io, ma perché io ho iniziato che facevo solo dolci là. Lui era molto perché avevo bravo. lavorato bravissimo, ma poi un
un insegnante bravo, appunto proprio per uscire da questa dinamica della gerarchia, un insegnante carino, gentile, poi non so se perché ero l'unica donna ovviamente, come un sacco di volte in cucina. Questo è un fenomeno donne. troppo interessante per me, perché cioè, lo vorrei proprio capire da un punto di vista psicologico, perché nelle case sono sempre più le donne che cucinano, la mamma, la nonna. Come mai ti stai chiedendo questo? Cioè, Io nella l'ho chiesto a uno ristorazione chef. è al contrario, Sì. perché ci sono sempre tutti uomini, anche adesso ad Amsterdam io sono l'unica donna in cucina. Io ti do una risposta che non è la mia Vai. risposta, ma è una risposta che mi hanno dato degli chef, perché l'avevo proprio chiesto. Mhm. Mi hanno parlato di potere e gestione del potere. Brutta però mi hanno detto perché la donna non è in grado, secondo ecco, lui, bello. non è in grado di gestire il potere Sì. e gestire la gerarchia che è necessaria, quasi militaresca nelle cucine. Questo mi ha risposto No, così. vabbè, questa è una visione molto patriarcale, certo che lo è. arretrata Ovvio ovviamente che di lo è. quella che è la realtà. Io sono sous chef in questa cucina, quindi lo gestisco il potere. No, bello che, Ehm, ma infatti che affronti l'argomento, ma non lo so, mi sono appassionato, per dirtene Mhm. una, mi sono appassionato a Chef Table di Netflix, Ok. ho visto tutte le stagioni e lì c'è un bilanciamento pazzesco fra uomo e donna, non esiste la figura maschile preponderante sul femminile. Certo, ci sono molti più chef maschi, famosi, stellati, Mhm. meno donne, ma è una questione forse generazionale, che c'è Ma bisogno di anche, aspettare questo ricambio o questa parità. Sì. Però è un lavoro donne, duro, porca miseria, è un lavoro duro. È un lavoro duro, Ecco, l'altra in realtà frase è stata: è un lavoro quello. duro non lo reggono. Dipende, secondo me, dipende da come viene vissuto. È un lavoro duro al 100%, ma non lo regge un sacco di gente. Sì, è molto pesante. Cioè, orari, tant'è che un sacco di casi umani finiscono in ristorazione, perché Casi umani. pazzi, sì. Però tornando un attimo al discorso del giovane, che Mhm. ho promesso se trovo ospiti giovani, di chiedergli questo. Tu come la vedi questa, quello che vedo io? Cioè, nel senso, io la vedo in maniera distorta perché sono adulto, Mhm. e la domanda è stata da parte di mia figlia: ma tu cosa ne sai? Hai chiesto ai ragazzi come si trovano? Hai indagato profondamente su questo fenomeno del volitivo, o meglio, del non essere disponibili a imparare, non essere disponibili al sacrificio, non essere disponibili a fare lavori umili, non essere disponibili a imparare, ma subito pretendere una paga, pretendere di essere pagati anche senza saper far nulla. Come la vedi? È un fenomeno che per te esiste o no? Da lavoratrice e da giovane. Allora, secondo me, in parte sono d'accordo, nel senso che soprattutto per quanto riguarda la questione dei lavori umili, dei lavori manuali, che secondo me sono una risorsa fondamentale, cioè, ma anche perché, a parte che la società funziona perché esistono tanti lavori e tutti fanno tutto. Se nessuno vuole più fare, che ne so, il muratore o il falegname Il o fabbro, il l'elettricista, cuoco, il perché cuoco. sono lavori duri, perché sono lavori manuali che ti stancano fisicamente, ovviamente c'è qualche ingranaggio che non funziona, quindi da quel punto di anche perché poi tutta questa digitalizzazione, a parte che adesso secondo me ci sarà un po' di rinculo, se si può dire. È tutto rinculo, guarda che il rinculo non è una parolaccia. Infatti, ok, il rinculo però suona un po'. del fucile. Esatto. Vuol dire un effetto contrario. Cioè, ma adesso con l'AI, con l'intelligenza artificiale, un sacco di lavori digitali, di quelli meno manuali, spariranno, cioè saranno. Quindi E cosa facciamo? è fondamentale tornare ma secondo me anche in generale a uno stile di vita molto più semplice, fatto di cose molto più semplici, di vita più semplice come potevano averlo fatto i nostri nonni, sicuramente anche i miei genitori, quindi diverso. Dall'altro lato penso che abbiamo lottato un sacco, appunto proprio queste generazioni, i nostri nonni, i miei genitori hanno lottato per farci arrivare oggi ad avere dei diritti che secondo me un po' sono sacrosanti, cioè la formazione così a sfruttamento senza essere pagati, dipende dal caso molto. No, ma non mi fraintendere. Allora,
Ci sono due situazioni che ti voglio mettere in luce. Non tanto io, perché anche se ho una certa età non ho vissuto il periodo dell'apprendistato gratuito che invece hanno vissuto i nostri genitori, i nostri nonni. Che è una risorsa sicuramente. Che è un po' una risorsa. Sì, però è anche uno sfruttamento, e lì dobbiamo un po' mettere dei tamponi. Può essere un tampone istituzionale, una regione che paga, uno Stato che paga al posto del datore di lavoro per insegnare un mestiere. Per esempio, ecco lì, tra un corso di formazione regionale, parliamo in generale, e ne ho visto di tanti, io sono un docente da 30 anni e ne ho visto di tutti i colori. Quindi non sputo sul piatto in cui ho mangiato, ma ti posso assicurare che molti erano veramente da censurare, ok? Però tra il corso di formazione professionale spalmato in tutti i settori e un po' di apprendistato reale, fatto in bottega, fatto in negozio, in bottega artigiana, fatto all'interno di imprese elettricista, idraulico, di cui ho parlato, sono molto meglio. Però magari protette da un punto di vista assicurativo e da un punto di vista magari anche con un minimo di contributo per 6 mesi, un anno, 2 mesi, il tempo che serve, sono più auspicabili. Qualcosa è stato fatto con i tirocini formativi, magari dentro le aziende, però rimane il fatto che la manualità la stiamo perdendo, anzi l'abbiamo proprio persa. Sì. Quindi il fatto che un ragazzo che non sappia manco mettere una lampadina, cambiare una lampadina a casa, non ti dico riparare una presa, ok, ma nemmeno saper come girare un cacciavite o piantare un chiodo, è aberrante per me. No, sono d'accordissimo. È aberrante per me che non lo so fare, anche. Anche, ok, però sai cucinare, vedi? Vabbè, ma non c'è, cioè secondo me tutti dovremmo saper fare un minimo un di pochettino, tutto. Poco, veramente come dici tu, le cose indispensabili, perché domani non lo sai, cioè magari ti serve, cosa fai? Vai Domani sempre ti serve, domani devi pagare di cioè, quattrini qualcuno che venga a casa tua a chiudere il tuo rubinetto, no, infatti, o a spegnere la luce, o mettere la presa di corrente. Sono cose talmente semplici che banali, basilari. Quindi non lo so, un compromesso. Senti, com'è la realtà olandese di Amsterdam? Quanto ci vivi? Quasi 3 anni adesso. Questa situazione di cui abbiamo parlato esiste anche lì oppure c'è qualcosa di diverso? Come dire, i giovani sono, direi ancora peggio forse da quel punto di vista, perché ovviamente è una città che funziona, completamente diversa, molto moderna, per cui digitalizzazione proprio a go-go. E i lavori manuali? Lavori manuali riservati alla classe sociale che non può permettersi altro. Che viene pagata il minimo sindacale, che comunque ovviamente è un minimo sindacale molto più accettabile di quello italiano, però la vita è molto più cara, insomma c'è un bilanciamento. Comunque sì, cioè banalmente in ristorazione ci sono pochissime persone che fanno questo lavoro perché lo vogliono fare. È un sacco di persone che lo fanno perché si devono mantenere gli studi. Ma è un lavoro, adesso non ti chiedo quanto guadagni, ma è un lavoro rispettato o è un lavoro sfruttato? Cioè, come dire, no, è rispettato. È rispettato, sì, cioè tu guadagni una cifra che è adeguata al lavoro che fai, ma per vivere una vita normale lì, che comunque è cara. Anche perché io sono stata abbastanza fortunata, devo dire la verità. Però gli affitti, ti posso fare adesso il minimo sindacale per lavorare in cucina sono 2003. Con un 40 ore, quindi full time. Ma quanto costa un affitto? L'affitto di una stanza sono sui 1.000 euro. Siamo tipo Milano. Cioè, quindi carissimo, nel senso sì, ovviamente costa tutto di più, non ci si può permettere sicuramente di uscire tutte le settimane a farsi l'aperitivo piuttosto che a mangiarsi qua la dico pizza. come Esatto. fanno, Dio mio. Esatto. Senti, abbiamo fatto un'oretta, scusa. Dai. Quasi. No, io arrivo a un punto è volata, certo. È volato, non te ne sei manco accorta. Però arriva un punto e devo fare la domanda fatidica che è come, tu hai già visto la puntata, 30 parole sono state già usate, quindi affari tuoi. È sempre difficile. Sempre di più, ma ho deciso che vado avanti. Okay. Quindi spoiler, avevo pensato di fare B come. Ah, così siamo già alla B? No, un corno, non faccio né B né C né D. Faccio A come per almeno altre 100 puntate. Ah, ok. Quindi, siccome sono 5.300 parole con la A,
Dovete sforzarvi. Oh, io vi dirò solo, già detta o no, oppure va bene? Come? Dai, qualcosa che ti appartiene. Che mi appartiene? Vabbè, che mi appartiene te la dico facile, però... Tanto è già detta, vai, vediamo un po'. Però Non è detto. c'entra e... Vabbè, c'entra. Dimmi. Antispecismo. Come? Cosa? Antispecismo. Non è stata detta, No, quindi va bene. sicuramente lo sapevo. Antispecismo, Sì. che vuol dire? L'antispecismo Non so cosa vuol dire, però. In che è senso? la corrente di pensiero che si oppone allo specismo, che sarebbe quella di dare più valore a una specie piuttosto che a un'altra, quindi l'essere umano visto come al vertice della piramide invece che al centro, in un cerchio insieme a tutti. L'antispecismo lo vede al centro. L'antispecismo lo vede come esatto al centro, Al ma centro, non al centro insieme agli in un altri. luogo No, di nel senso, dominio, al centro in un luogo di mischiato insieme a tutti gli altri. Brava, al contrario del vertice, cioè Esatto. non è lui. Brava, bella. Quindi non questa abbiamo una cosa. posizione di dominio, di supremazia, di superiorità di alcun genere per me, che è un po' rispecchia quello anche che Tutto faccio, quello che mi hai raccontato. sia come cuoca che come consulente della relazione felina. Ma che bello, Quindi, sì. grazie, parola meravigliosa, Grazie. ma bellissima, bellissima, e anche coerente con quello che mi hai raccontato. Sì, mi appartiene Ti sicuramente. appartiene. Quindi siate antispecismi, no, Antispecisti, sì. antispecisti perché così forse potremmo avere qualche speranza di durare. Per nel futuro, nel mondo, futuro, nel sì, mondo. lo spero. Non solo, però sì. No, mica solo noi, magari noi duriamo le generazioni, le tante dopo, generazioni non lo so, dopo. Sì. Oh, magari dureranno, Ci sarà, secondo me, un ritorno obbligato alla vita semplice di cui parlavo prima. Brava. Perché tutta la vita privilegiata che facciamo oggi, dove i diritti ci sembrano delle cose dovute, scontate, esatto, non sarà più possibile. Come non lo è in tante parti del mondo. Però a un certo punto tu? arriverà. Molto poco, devo dire la verità. Ti piacerebbe? Sì, però non vengo da una famiglia ricca, per cui per me viaggiare dalla Sardegna è sempre stato molto... Mamma mia. Ascolta, giusto, adesso ti faccio una domanda. Come ti vedi? Quali sono le tue... ambizioni? Sì, ambizioni, Oddio, sogni, ambizioni non lo desideri, Vorrei... interessi. Sì. Come ti vedi fra 10 anni, dai, 40 anni? Allora, se tutto va bene, in qualche situazione rurale, sicuramente non cittadina, circondata da animali che per me sono fondamentali, e soprattutto se hai un terreno e non ci sono degli animali intorno a te, per me è un terreno sprecato. Poco utilizzato. Sì, e poi non lo so, spero serena, anche io. Che lavoro quindi? O che interesse più che No, lavoro? Cioè? Cioè, continui tra 10 anni sempre nella ristorazione? Ti piace l'idea di vederti... Se riesco a trovare lì? un compromesso con la vita di campagna, sì, perché la vita di campagna è dura. Io vorrei autoprodurmi da mangiare il più possibile, fare un orto, tutte cose che non so fare ovviamente, No, però che potrei imparare, però non è problema. mi piacerebbe, sì. E poi in realtà nella mia idea io volevo costruire una sorta di hotel per gatti, passami il termine, una situazione in cui le persone possono lasciare il loro gatto se partono appunto sempre per più di tot tempo, piuttosto che degli stalli a degli animali che non hanno casa, tutto fatto ovviamente con la filosofia e i principi del gatto, del mio ruolo, del tuo esatto, ruolo. quindi Anche un ambiente, con consapevolezza. un ambiente costruito e creato in maniera specifica, Sì. e non esiste niente. Che io sappia no, cioè soprattutto in Sardegna, era nata questa da una questione sarda, soprattutto di vivendo qua e vedendo quanto c'è ancora da fare a livello di volontariato, quante emergenze ci sono persone che trovano gatti in condizioni disperate quotidianamente, cioè io sono cresciuta con Quindi queste avere cose. anche un supporto medico, una clinica veterinaria, qualcuno Idealmente che dia aiuto. sì, certo, ma proprio a livello di spazi, perché un sacco di gente si occupa di gatti e effettivamente non sa poi Come gestirli? dove metterli, come gestirli, ci sono situazioni di sovraffollamenti che non dovrebbero mai esistere, quindi... E poi ho visto al contrario realtà dove le persone si improvvisano completamente, per esempio ad Amsterdam
c'è questa ragazza che fa cat sitter a casa sua, ha tipo una casa super attrezzata per i gatti, ma tu non puoi mettere per 3 giorni 7 gatti che non si conoscono insieme, cioè Pazzesco. qualcuno vivrà malissimo tra Poverino. questi gatti, capito? Se la vivrà malissimo, quindi cose fatte un po' con cognizione, un po' Beh. più informalmente. Auguri allora per Grazie. questa idea. Grazie mille, Grazie a voi, grazie a Federica. grazie.